Il lavoro nero distrugge il futuro Il lavoro nero taglia la metà che il lavoro Il lavoro nero sottrae le risorse e la collettività Il lavoro nero danneggia l'impresa Il lavoro nero chiude dentro un ghetto Il lavoro nero ti uccide Il lavoro nero ci impoverisce La regione riconosce la funzione sociale del lavoro regolare Sicuro e a tempo indeterminato Quale fondamentale presupposto per ridurre i fenomeni di esclusione sociale E per assicurare all'individuo un più agevole raggiungimento Dei propri obiettivi di vita e della propria personalità Per assicurare all'individuo un po' di un文i d'avere Per assicurare all'individuo un PVP Dei propriety Conolenza Per assicurare all'individuo Per assicurare all'individuo Grazie per la visione!